Euroregione News. Fusione a freddo, Rivignano Teor 2 anni dopo. Il sindaco di Rivignano Teor, Mario Anzil, per gli auguri e le benemerenze. Premiamo una persona fisica tuttora in vita, l'Ancilla Zanello, per i suoi 50 anni di lavoro abbondante e per come ha saputo conciliare la famiglia con appunto il lavoro e con i successi nella professione. Ricordiamo la figura del defunto Ferruccio Collovati, che ha lasciato un ricordo straordinario in tantissimi ragazzi del paese che lui ha allenato non solo nello sport, nel calcio, ma anche proprio come maestro di vita. E poi ricordiamo un'associazione del paese, i pescatori sportivi del Taglio Stella di Rivignano, perché non solo si sono distinti nella disciplina sportiva, ma hanno in tanti anni praticato un'attività proprio a difesa, a tutela dell'ambiente, un'attività concreta fatta di tante azioni, pulizia di fiumi e in collaborazione con l'amministrazione comunale, quindi oggi le rendiamo il giusto merito. Ho avuto questa idea qualche anno fa di abbinare la consegna di questi riconoscimenti civici con la conferenza stampa di fine anno, in cui mostriamo quello che è accaduto nella nostra comunità nel corso dell'anno appena trascorso. Dal Medio Friuli per Euroregione News, Marco Mascioli. I nostri servizi sono disponibili su internet all'indirizzo www.euroregionenews.eu.